Ma tutta la riconoscenza per me, perché sono molto sempre felice di ritrovarmi in questo istituto dove c'è il spirito della Repubblica letteraria che ho studiato nell'antico regime, ma che si deve rinnovare oggi sempre di più, perché c'è un'altra Repubblica che non è delle lettere, che sta allargandosi nel mondo e che deve trovare il suo contrappeso in questa solidarietà tra studiosi, letterati, scrittori, devo dire la gente del libro. Grazie tanto, caro amico. Allora, la questione di sapere se voi potete sentire un discorso in francese o si devo parlare in italiano. In italiano? No, ma con tutta libertà, Marc. È una cosa terribile, perché il mio italiano non è un italiano perfetto, è un italiano un po' artigianale. E il francese, il mio francese non è male. Chi è capace di sentire il mio discorso in francese? Sì, ma credo che possa benissimo parlare in francese, che è chiarissimo. Poi la discussione può essere fatta in italiano. Sì, la discussione potrebbe essere fatta in italiano, perché sembra che sia il mio, perché mi appoggio su un testo che è stato redatto in francese, è molto difficile tradurlo in tutte le sue nuance in italiano, sul posto, così, improvvisando. Poi il professor Fumaroli ha una cattedra di retorica al Collège de France, quindi è bene sentire il suo francese. Sì, un po'. Allora vorrei dire in italiano, per cominciare, perché è un punto molto importante per la sequenza delle elezioni, che non ho mantenuto il programma che ho inviato e ho un po' cambiato l'orientamento del mio discorso. Sarà un discorso sulla querela degli antichi, dei moderni nel Seicento e nel primo quarto del Settecento, ma non sarà la parte dedicata alla nuova scienza e alla nuova filosofia, direi, di Descartes a Malebranche, non sarà al centro del discorso, sarà piuttosto un discorso concentrato su un certo numero di autori che hanno continuato sempre con nuovi spunti, con nuovi motivi, con una nuova agonistica, il dibattito aperto dal Petrarca alla fine del 400, un dibattito che Cesare Vasoli ha molto bene riassumato in un famoso articolo pubblicato in un colloquio tenuto in Germania sotto il titolo Moderni et Antiqui, il dibattito nel Medioevo e nei primordi del Rinascimento. Allora, il mio punto di vista su questa querela, che è stato studiato, c'è una bibliografia su questa querela, e che infatti è una querela non epifenomenica,
non è un fenomeno puramente letterario che infatti ha divertito la gente da tempo in tempo, anche spesso davanti a celebri accademie. Al mio parere è un dibattito di fondo, è un dibattito che è stato al centro della, direi, la vitalità filosofica, letteraria e anche artistica, come tenterò di mostrarlo l'anno prossimo, dell'Europa post-umanistica dal 500 al 700. Allora mi pare che si deve cominciare da Petrarca, perché quello che è stato chiamato il proto-umanista, il promotore delle studia humanitatis, del ritorno agli antichi, del ritorno agli sorgenti antichi, ha il primo nominato moderni, e in un senso molto differente del senso dove i teologi scolastici, i teologi delle università parlavano di moderni, tutta la scienza delle facoltà di teologia. Poco importava la scuola di teologia, tutta la scienza delle facoltà di teologia e di medicina e della sua epoca, dal tardo Medioevo, e ha condannato sotto il stesso nome il stile gotico della scrittura, delle arti, delle lettere che corrispondavano all'architettura della scienza universitaria del suo tempo. Questa polemica di Petrarca, che si trova soprattutto nelle sue epistole, nella sua corrispondenza, è fatto al nome delle arti del discorso e contro quello che si può chiamare il formalismo e l'astrazione della dialettica dei chierichi moderni, dei professori universitari, e questa polemica naturalmente si è modificato da una generazione a un'altra. Il contenuto della polemica ha cambiato posto. C'è stata un'avventura di questa polemica, ma i principi della querela degli antichi e dei moderni è stato infatti formulato di una maniera molto antitetica e molto polemica, molto violenta anche, nei scritti del proto-umanista italiano. E c'è anche in questa polemica un elemento che interessa molto i francesi, perché, come voi sapete tutti, Petrarca non era molto ammiratore dell'Università di Parigi, ha preferito ricevere un titolo di dottore a Roma piuttosto di Parigi, e nelle sue lettere al Papa di Avignone
ha sempre affermato che le radici della cultura cattolica, della cultura cristiana, erano in Italia e non nei barbari del nord. E così si prepara anche il stile molto particolare dell'umanismo francese e del posto che i francesi nel Seicento occuperanno nell'acquarella degli antichi e dei moderni, perché i francesi vorranno eliminare gli italiani del dibattito e considerare che il vero dialogo è tra loro e i greci e i latini, senza la mediazione del Rinascimento e senza la mediazione degli italiani, al punto che i moderni francesi, tra virgolette, andranno fino al punto di dire che la pittura italiana del Cinquecento, da Raffaello ai Carracci, non era che una pittura di secondo ordine e che soltanto gli antichi, che non si conoscono perché tutta la pittura antica è perduta, e soltanto Poussin contano, e dunque la pittura moderna comincia con Poussin e con Charles Lebrun, e questa è una risposta nel campo degli arti visivi alla vecchia insulta petrarchesca indirizzato ai francesi, dicendo i veri poeti, i veri oratori sono in Italia, perché qui c'è la continuità, c'è la tradizione del latino ininterrotto dall'antichità ai nostri giorni, e dobbiamo rinnovare questa continuità, mentre che i francesi sono un popolo barbaro che è stato insomma introdotto nel circolo della civiltà tardi. Allora questa tematica, questa problematica si è sviluppata, si è allargata, si è approfondita nel corso del Cinquecento, e è diventato una vera guerra, direi, una guerra di libri, come dirà il Swift, The Battle of the Books, alla fine del Seicento. Allora vorrei, per non fare una storia della questione nel Cinquecento, ricordare che in Francia nel Cinquecento ci sono qualche grandi pensatori o scrittori o storici che hanno insomma all'interno della nuova cultura umanistica presentato per la prima volta un punto di vista moderno. Penso per esempio a Pierre de la Ramée, il Ramo, come si dice in italiano, che ha proposto una revisione profonda della tradizione retorica che accettavano tutti gli umanisti fino a quel punto, e introducendo nella retorica quella dialettica che Petrarca considerava come una cosa astratta, proprietà dai dottori teologici, e che non aveva niente da fare con le arti liberali, con gli studia humanitatis. E Pierre de la Ramée
insomma, ridefinisce la retorica come un'arte di provare il vero, e l'elocuzione, il stile, la forma è soltanto un'aggiunzione all'argomentazione del vero. E così si introduce nell'interno della nuova cultura un elemento che Petrarca avrebbe naturalmente considerato come mostruoso e che è stato resistito dai colleghi di Ramus e dalla maggioranza degli umanisti francesi, ma era un punto molto importante che ha trovato sviluppi specialmente in Germania, in Olanda, in Inghilterra, nelle università del Nord. Poi ci sono due autori che hanno sostenuto tesi da un carattere più storico e che hanno, insomma, anch'essi introdotto nel campo propriamente umanistico, nel campo propriamente erede del Rinascimento italiano, temi che non coincidevano affatto con la visione italiana della storia. Nel 566 il Jean Bodin, grande giurista ma anche gran storico, pubblica un metodo per scrivere bene la storia, il Methodus. E nel Methodus difende l'idea che era, insomma, il gran sostenitore dell'orgoglio parigino nel Medioevo, l'idea che c'è una traslazione studii ed imperii attraverso la storia, che da un ciclo a un altro della storia c'è un cambiamento di luogo. Tutto ha cominciato intorno ai Persi, ai Medi, poi la scienza, il sapere se n'è andato in Grecia, poi un nuovo ciclo ha cominciato con i Romani e ora l'ultimo ciclo, il quarto, ha il suo luogo molto più verso l'Ouest, in Francia. E quest'idea, che è stata molto importante per difendere una certa coscienza di superiorità di Parigi come centro degli studi, della Francia come protettrice del sapere, da Carlo Magno a Carlo V, ora è rinnovato all'interno dell'umanesimo da Bodin, che sostiene che la superiorità dei tempi moderni sui tempi precedenti è legato a questa traslazione che è stato il capolavoro, direi, dei francesi. E nel 575, in un altro libro di meditazioni storiche, direi, di un gran saggio sulla storia universale, Louis Leroy, professore al Collège de France come Pierre de la Ramée, scrive un libro intitolato La vicissitudine delle età e dei periodi, dove sostiene una tesi molto analoga a quella di Bodin. Allora, questa gente sempre
all'interno di una concezione ciclica del tempo, ma sono convinto che c'è un nuovo ciclo che ha cominciato e questo nuovo ciclo ha per fulcro, per centro, per luogo Parigi, la Francia, mentre che nella visione italiana della storia, della civiltà e del sapere, insomma, il ciclo romano continuava nell'Italia del Rinascimento senza interruzione. Era soltanto una interruzione cronologica, ma non un'interruzione di essenza, mentre che nella visione di Bodin e di Leroy c'era un nuovo sapere, insomma, un progresso del sapere, anche se era un progresso nel spirale del tempo e non un progresso come si intenderà nel Settecento. C'è qui una idea di progresso, una prima forma di idea di progresso che si fa luogo in questi autori. E devo dire che forse il mio vicino non sarà d'accordo, ma io ho avuto l'impressione, rileggendo Montaigne quest'anno, rileggendo le essai in questa prospettiva, di trovare il Montaigne nella sua opera che si sviluppa, come voi sapete, dal 80 del Cinquecento al 95 fino all'edizione, la prima edizione postuma e completa, dunque un arco di tempo di 15 anni. Durante queste differenti edizioni si vede, al mio parere, una risposta a questa tesi in Montaigne si trova una ripresa e anche un approfondimento dal punto di vista petrarchesco. Dice sempre, parlando degli antichi, i nostri antichi campioni, o ancora i nostri buoni amici del tempo passato, o ancora gli esempi dei vecchi tempi, i più grandi in tutto. E a questa visione dell'antichità come depositoria di una saggezza legata direttamente alla natura e da dove si deve trarre energia, intelligenza, un orientamento di vita, e poi i contemporanei, c'è un vero disvello, ma anche nel senso essenziale, non sono sul stesso livello di essere. Gli uni sono e gli altri sono ombre, schiai, come direbbe i greci. E c'è tutta una melanconia di Montaigne verso la sua epoca, verso il suo tempo, verso l'umanità che gli è contemporanea. E si può, per esempio, leggere questa, e anche nel campo delle lingue. Montaigne parla francese, scrive francese, è stato un gran scrittore francese, ma dice: il mio francese è una lingua che mi manca, che non ha la forza, la promessa di duratura del latino. E io, perché sono un uomo di tarda epoca,
devo scrivere in questa lingua che è effemera, che non ha la forza, l'energia e anche la promessa di futuro del latino, perché è una lingua che è in armonia con la mia povera esistenza. E allora può scrivere passaggi come quelli che annunciano la posizione del grandi antichi della fine Seicento, di Boileau quando edita il trattato del Sublime di Longin, o di Madame Dacier quando pubblica la sua grande traduzione di Omero. Scrive le produzioni di questi ricchi e grandi anima del tempo passato sono ben lontano della possibilità di capire della mia immaginazione e della mia speranza. Loro scritti non soltanto mi danno piena soddisfazione e mi riempiono, ma mi stupiscono e mi traversano d'ammirazione, mi fanno transire di ammirazione. Il mio senso della loro bellezza è tale che non posso misurarla, è al di sopra della mia conoscenza, e così per me non posso scrivere niente senza sacrificare alle grazie di quelli modelli insuperabili. Allora c'è questo tema che riviene molto molto spesso, suppone la confrontazione permanente, il paragone propriamente, il paragone costante tra lo stato presente della generazione tardiva dal quale il scrittore fa parte e l'antichità greca e latina, dove c'era un momento più felice e una relazione più diretta con il cosmo e con le sue energie latenti. E così la saggezza di Montaigne lo conduce soprattutto negli ultimi capitoli del suo libro a aderire sempre di più a quello che chiama la legge di natura e che insomma fa di lui un antico rinnovato, riapparso in bel mezzo dei moderni. Credo che e una cosa molto interessante anche quando Montaigne allude agli argomenti che saranno sempre citati dai moderni in favore della superiorità del tempo, dell'ultimo tempo. La scoperta dell'America come superiorità su tutto il sapere geografico e anche il sapere, direi, di umanità
degli antichi e la scoperta astronomica di Copernic, che conosce e che menziona chiaramente e a lungo, di questi due argomenti sono respinti da Montaigne senza esitazione, perché l'una, la scoperta dell'America, è sbocciato su un massacro e una distruzione completa di una civiltà che aveva la sua dignità e la sua originalità, va fino a dire che sì, la civiltà di Messico o la civiltà degli Inca era stato scoperta dagli antichi romani o greci, non un disastro tale non sarebbe arrivato, perché c'era negli antichi una grandezza d'anima capace di capire queste civiltà radicati come la civiltà antica nella natura e non come l'ultima europea distaccato dalla natura da una sofisticazione astratta che per Montaigne è un pericolo umano e anche religioso. E poi per l'altro, quando parla di Copernic, dice: dopo tutto ci sono stati astronomi dell'antichità che avevano intuito l'ipotesi di Copernic, e poi dopo tutto questa ipotesi è un'ipotesi tra le altre, e nella prossima generazione di scienziati ne scoprirà un'altra, e così la scienza astronomica come la medica, come la teologica è situato da Montaigne nel campo della retorica, di una serie di paradigmi che si succedono ma che non hanno una verità fondatrice. Allora è vero che nelle essai di Montaigne c'è una polemica, un'altra polemica, che forse si potrebbe interpretare come i primordi del punto di vista moderno che va a svilupparsi nel Seicento. E lui polemica sempre contro il pedantismo dei suoi contemporanei, contro il loro psittacismo. Non sanno niente affermare senza citare Cicerone, Platone, Aristotele, e insomma gli antichi in questo caso sono pretesti a una grande debolezza dello spirito, e un altro caso della debolezza di spirito e di anima dei contemporanei. E lui stesso fa prova nella sua maniera di dire io e di scrutarsi e di invigorarsi tra la scrittura e la meditazione delle esse, una prova che insomma un io moderno può essere grande, può diventare grande, può diventare indipendente, può diventare filosoficamente maturo,
forse nel dialogo con gli antichi, ma al paro con gli antichi. E così credo che l'esempio di Montaigne è stato, rispetto a tutto quello che dice sulla disparità tra l'antichità e la modernità, uno dei forze le più suggestiva per suggerire una possibilità di grandezza intellettuale e spirituale per i tardivi, per i nostri, Montaigne parla sempre dei nostri sono i nostri contemporanei. Allora non si deve è evidente che questo modello di Montaigne, questa attività di rinnovamento di sé, dal quale gli essai danno un così bello esempio, che ha ispirato i suoi lettori maggiori del Seicento. Si deve credere che un uomo come Bacon ha letto Montaigne e che naturalmente, come tutti sanno, Descartes ha letto Montaigne e che l'io di Montaigne è stato uno dei punti di partenza del tragittorio filosofico e anche metafisico di Descartes. Ma nel pensiero proprio di Montaigne, nel testo degli essai, non c'è nessun legame logico tra la sua liberazione in quanto individuo, in quanto io singolare, e poi un qualunque cambiamento generale del spirito dell'epoca. Non crede che lui va a prendere la testa di una nuova epoca più illuminata o più grande moralmente che quello da dove è nato. E così non si può credere che Montaigne ha il minimo interesse per l'idea di progresso. E devo dire che e ci ritornerò, la grande favola, insomma, che risumerà magnificamente la questione degli antichi e dei moderni alla fine del Seicento è stato scritto da Swift alla fine del suo libro La battaglia dei libri, The Battle of the Books, nel 695. Alla fine di questo molto brillante, molto divertente battaglia di libri nella biblioteca di St. James a Londra, Esopo, il più vecchio autore greco, appare e per concludere questa mock epic inventa una nuova fiaba, e questa fiaba oppone da una parte gli aragni, che naturalmente fanno parte di una biblioteca, e poi dall'altra parte le abeille, come dicono le abeille? Gli api. Allora gli api sono gli antichi, non gli antichi nel senso dei contemporanei dei Cicerone o di Demostene o di Platone. No, gli antichi sono i moderni che stanno in
dialogo, in confidenza con i grandi greci e romani. Allora, perché sono metaforizzati in api? Perché questi insetti non producono miele e cere, e dal punto di vista di Esopo e sono i beni più alti che l'umanità può aspettare, perché il miele è luce e il cere è dolcezza. Ma questa creazione, questa invenzione del miele e della cera è fondata su il già dato. Gli api vanno di una fiore a un'altra fiore trovando un succo che è già fatto, e soltanto la scelta di questo succo, la rielaborazione di questo succo che produce questi tesori per l'occhio e anche per l'anima. Mentre che gli aragni fanno finto di trovare tutto in se stessi, interno a se stessi, nei loro organi, e quello che producono è una geometria astratta, e questa geometria astratta è una geometria che non nutrisce, che non dà luce, che non dà dolcezza, ma che come dire, un piège, una trappola, perché questa geometria è fatta per divorare altri insetti e per in fatto condannarle a morte. E allora questa fiaba è una fiaba molto importante, perché la prima parte della fiaba naturalmente venga dell'antichità, venga di Orazio, di Virgilio, di tutta un'elaborazione antica degli api come poeti, come modelli dei poeti, della produzione. Poetica vuol dire produzione, della produzione nel senso il più generoso. E l'immagine dell'aragne è molto più difficile da tracciare. Ho trovato soltanto molto più tardi una ripresa di quest'immagine da un filosofo tedesco del Sturm und Drang, Hamann. Hamann caratterizza i moderni, dai moderni vuol dire i filosofi francesi dell'Enlightenment, i filosofi francesi che hanno preso al seguito di Fontenelle la matematica come modello dell'interpretazione del mondo e del discorso, come aragni che hanno insomma progettato sul mondo una rete di astrazione che ha distrutto il legame con la natura. E allora credo che questa immagine, queste due immagini potrebbero essere considerate come il legame che misteriosamente riallaccia il pensiero di Montaigne con il pensiero dei primi romantici, e in fatto
sarebbe un'ipotesi che io vorrei sviluppare, che il partito degli antichi del Seicento, infatti, perché è sempre di più cacciato via del dominio della scienza, del dominio della tecnica, del dominio della superiorità, direi, materiale, è sempre condannato a difendersi sul campo dell'estetica, sul campo dei passioni, sul campo dell'irrazionale. E non è per caso che Boileau ha pubblicato il Trattato del Sublime. Era l'ultima carta che poteva opponere a Perrault, che naturalmente aveva un argomento terribile in mano, la scienza cartesiana è una scienza che dà risultati pratici inconfondibili e molto superiori a quello che avevano. Ora si deve andare sul campo dell'estetica e dell'emozione, perché il sublime è l'emozione fino al fondo, davanti al di sopra di tutto quello che la ragione può capire, può interpretare. E qui c'è una versione della querela che è un po' meno restrittiva, un po' meno soltanto letterari, opponendo dei poeti un po' nervosi che hanno posizioni infatti più vicino che sembrava ai contemporanei. C'è l'apparizione di questa grande divisione europea tra insomma il dominio della scienza, della tecnica, della ragione che rifà il mondo per renderlo più abitabile dall'uomo, e poi dall'altra parte la passione, la poesia, il dominio dell'irrazionale come creativo e come riallacciando il legame perduto con il cosmo, con la natura nel suo mistero. Allora credo che il mio filo di analisi tenterà di mostrare come questa antitesi si è manifestato nei primi anni del Seicento fino all'esplosione della querela degli antichi e dei moderni propriamente detto, quando nel 687 Perrault, in un poema naturalmente che non è un poema nel senso di Rimbaud, ma un poema didattico, ma molto preciso, con un'argomentazione che è stato insomma il principio di discussioni esteso a tutta l'Europa durante 30 o 40 anni, in questo arco di tempo come si è sviluppato questa polarizzazione, insomma, tra antichi e moderni, nel senso che prefigura la polarizzazione tra classici e romantichi alla fine del Settecento, perché alla fine del Settecento, insomma, quello che si chiamano classici non sono gli antichi del Seicento, sono gli eredi nel neoclassicismo razionalista del Settecento. I romantici sono gli eredi
degli antichi del Seicento. Ecco la mia tesi, e perché credo che quando si parla dei neoclassici della fine del Settecento si dimentica che sono molto differenti, non soltanto da Racine e da Boileau, ma anche da Montaigne. È una costruzione che fa dipendere il bello, che fa dipendere il mondo affettivo, che fa dipendere il mondo dei passioni di una costruzione tutta razionale. E quello che i romantici vanno a combattere, e spesso vanno a combattere questa costruzione in nome di Omero o di un sostituto di Omero, Ossiano, che non è altra cosa che un Omero irlandese, un Omero celtico, inventato per dare all'Omero degli antichi del Seicento una nuova presenza, una nuova autorità. Ma anche Hugo, anche i più grandi romantici non hanno rinnegato Omero, hanno tutto considerato che Omero era il padre della poesia e del modo di vivere, direi, estetico. Allora, credo che questa prospettiva può rinnovare la lettura di testi che finora sono un po' noiosi, sembrano un po' ripetitivo, sembrano preso in un quadro molto accademico, direi, nel senso molto peggiorativo del termine, e che dietro a tutta questa letteratura che è stata etichettata come querela degli antichi e dei moderni accanto all'acquarella non so di che, e in fatto ha un suspense al stesso tempo storico e direi filosofico e anche letterario assai profondo e assai comprensibile per noi, direi, perché noi oggi siamo in fatto in un nuovo periodo dei lumi. Siamo sotto l'influsso di un paese che è nato con lumi e che tutto lumi, vuol dire l'America. E allora l'Europa, che in fatto è un luogo molto contraddittorio, un luogo dove la querela degli antichi e dei moderni, la querela di Omero, la querela dei classici, dei neoclassici e dei romantici ha avuto luogo, e si sente un po' stretta in questa nuova espansione del razionalismo, dell'universalismo illuministico. E allora devo dire che questa questione ridiventa attuale, e in certo senso è meglio che sta cosciente piuttosto che lasciarla bollire, direi, nell'ignoto. È molto più sano di vedere qual è la grande battaglia, insomma, dal quale siamo eredi, per non essere distrutto da forze che ci sorpassano. Allora ora vorrei cominciare questa passeggiata, direi, tra
gli antichi e i moderni del Seicento, per l'Italia. Per l'Italia perché nei primi anni del Seicento, nel primo quarto del Seicento, bisogna vedere che il francese e l'autorità parigina nel campo umanistico non è ancora quello che sarà nel mezzo del Seicento. In questo periodo di Enrico IV o di Maria di Medici in Francia, l'italiano è ancora la seconda lingua della Repubblica letteraria e i libri pubblicati in italiano hanno un influsso, un eco veramente europeo. E io credo che uno dei libri che ha interpretato per l'Europa una parte del pensiero di Montaigne, è un libro pubblicato a Venezia nel primo decennio del Seicento, I ragguagli del Parnasso di Traiano Boccalini, e vorrei sviluppare un po' il contenuto di questo libro, perché è molto legato alla querela, a questo paragone tra antichi e moderni che voglio mettere al centro del mio discorso di quest'anno. Allora, Traiano Boccalini è stato studiato molto bene dal grande Luigi Firpo, ma forse un po' da parte del punto di vista che ho scelto questa volta. Firpo ha piuttosto studiato filologicamente le diverse edizioni di Boccalini, ha ricostruito la sua vita, ha ricostruito le sue idee, ma non ha pensato di situarlo nella lunga durata della querela degli antichi e dei moderni. Allora vorrei insistere su questa dimensione di questo libro, perché ha avuto un influsso enorme in Francia e ha avuto un eco in tutte le lingue d'Europa, dove è stato spesso tradotto. Allora, Boccalini era uno di questi letterati italiani della fine Cinquecento, primi anni del Seicento, che aveva, direi, l'abilità di fuggire un mecenatismo troppo unico, troppo come dire, troppo unico, perché credo che l'intelligenza degli ingegni della Repubblica letteraria italiana del primo Seicento è di quando la situazione si è deteriorata presso da un principe o da una corte, di andarsene un'altra piccola corte, e l'Italia nella sua diversità procurava, è il caso anche del Tassoni, la possibilità di non essere prigionieri di un solo maestro. Nel caso di Boccalini, lui è stato piuttosto un uomo
del Papa, della Curia pontificale, ma quando la questione è venuta di pubblicare i suoi ragguagli, non era possibile pubblicarlo a Roma, ma ha trovato a Venezia la possibilità di pubblicarlo con l'approvazione delle autorità veneziane. Allora, l'interesse di questi ragguagli del Parnasso è in fatto enorme, perché l'idea del Parnasso, l'idea dei ragguagli delle novelle di Parnasso è un'idea di genio. Prima dava alla Repubblica letteraria un mito, il mito di Apollo, delle muse e del Senato, insomma, composto di antichi, i grandi poeti, i grandi storici, i grandi filosofici greci e romani, e poi dei moderni e naturalmente in maggioranza italiano, dei grandi moderni del Rinascimento, da Dante a Petrarca, da Petrarca all'Ariosto, al Tasso e anche ai pittori o ai grandi figuri del Rinascimento, del Michelangelo, eccetera, del Rinascimento italiano. E così si dava una figura visibile, molto ironica anche, ma la Repubblica letteraria come fizione ha un fondamento ironico, non è una realtà politica, non ha basi giuridiche, non ha un riconoscimento internazionale, e così è un fenomeno ironico e l'ironia del Parnasso di Boccalini è molto direi della stessa natura del fenomeno che vuole far venire all'immaginazione e alla mente dei suoi lettori. E poi quest'idea del Parnasso con Apollo sulla montagna, una montagna fuori della storia, insomma, ma legato al mondo e al tempo storico, tra Mercurio, il gran viaggiatore, portatore di notizie, comunicatore, e il simbolo della doppia temporalità della Repubblica letteraria. Vive con la presenza eterna dei grandi spiriti fondatori antichi, ma è anche una presenza attuale con un sviluppo contemporaneo, e così tra le due piani c'è una corrispondenza, una comunicazione, e Mercurio è il simbolo della corrispondenza che lega la Repubblica letteraria, e anche il simbolo dei giornali, dei rivisti che non esistono ancora, ma dal quale infatti i ragguagli del Parnasso sono il primo esempio. Perché che cos'è queste centurie dei ragguagli del Parnasso? Sono insomma la collezione completa di una rivista letteraria scientifica
che è pubblicato tutto insieme e invece di essere pubblicata numero dopo numero. Allora, cosa sono questi ragguagli? In ogni ragguaglio si vede Apollo come giudice, come principe filosofo, in mezzo al suo senato di grandi spiriti, che giudica, dopo aver ascoltato le differenti parti, un problema che sta vivente nel periodo. Per esempio il problema della ragione di Stato, il problema del valore morale di Machiavelli, tutte queste questioni che potrebbe oggi fare l'oggetto di articoli di rivista, qui sono presentate sotto questa forma allegorica. Ma questa forma allegorica presuppone che il giudizio di Apollo è un giudizio molto equilibrato, si nutrisce della conoscenza dell'antichità per dare una risposta onesta e moderata a questioni attuali, a questioni che preoccupano i letterati di tutta l'Europa. E così nei ragguagli del Parnasso il problema delle antiche e delle moderne è risolto di una maniera molto moderata, è veramente un dialogo tra il passato e il presente, tra i grandi spiriti di ieri e i questioni che sono posti di nuovo dai spiriti contemporanei. Allora devo dire che il successo del ragguagli, che è stato immediato, che è veramente uno dei grandi successi editoriali del Seicento, prova che c'erano in Europa numerosi lettori capaci di capire questo doppio linguaggio allegorico giornalistico, direi, e di simpatizzare con quest'idea di un'autorità letteraria, filosofica, che prende la sua forza e la sua indipendenza dal fatto che è legata a una biblioteca e che dunque non è serva di un potere politico o di un potere ecclesiastico con immediati scopi e immediati domanda di risultati. Allora vorrei forse ora insistere sulla la nozione di moderno da Boccalini. Non è del tutto il senso che i francesi daranno alla parola moderna. Per Boccalini essere moderno, essere testimone del suo tempo, essere presente nel suo tempo, rispondere alle questioni del suo tempo, supponga una familiarità, un dialogo costante con i grandi animi che hanno nel lontano passato, nell'antichità, affrontato questioni analoghe. C'è una giurisprudenza dello spirito che fa della modernità non una discepola, ma almeno un grande ascoltatore di quello che è stato pensato e quello che è stato scritto prima
su questioni che si ripresentano regolarmente all'umanità. Naturalmente nel periodo dove i ragguagli sono pubblicati c'è una questione politica e religiosa molto, molto drammatica e il pericolo di vedere l'intera Europa conquistata dalla casa di Habsburg, le Habsburg di Vienna, gli Habsburg di Spagna e tutta l'eredità dell'umanesimo rinascimentale soffocato da questo nuovo impero che si presenta sotto il pretesto della difesa della fede. E nei ragguagli del Parnasso non c'è diretta allusione a questa situazione, ma si può capire molti aspetti dei giudizi di Apollo e di tutta la problematica filosofico-morale e politica di Traiano Boccalini quando si legge un altro trattato di questo autore che è stato pubblicato dopo la sua morte, La pietra di paragone politica, dove naturalmente Courtois chiaramente prende posizione per la Francia contro l'asse Madrid-Vienna, perché penso che bisogna che si mantiene un equilibrio in Europa per la possibilità per i letterati, per i filosofi, per i saggi di pensare liberamente senza essere dipendenti di un potere centralizzatore e opposto al risultato del Rinascimento. E allora i grandi autori antichi, che sono insomma i maestri della comprensione del mondo contemporaneo, sono Seneca e Tacito, non perché sono antichi, sono gente del passato, ma perché hanno conosciuto i primi una situazione di dittatura, di totalitarismo. Hanno conosciuto sotto gli imperatori romani una situazione dove la libertà dello spirito era oppressa, e la descrizione di Seneca nelle lettere a Lucilio di questo mondo quasi di prigioni, di paura, di confidenza, di eroismo contro il terrore, o la descrizione di Tacito del regno di Nerone con l'imprevisibilità dell'imperatore e l'impossibilità per i senatori di opponersi a questa dittatura. E per Traiano Boccalini la risorsa al stesso tempo morale, ma anche di possibilità critica di analizzare la situazione contemporanea, che rende questi antichi molto moderni, molto contemporanei, molto importanti per essere almeno nel giudizio liberi. E allora si ritorna sempre a questi due autori, e naturalmente c'è anche il problema di sapere dove sistemare Machiavelli in questo contesto. Ma la questione per me importante è che per Boccalini
la divisione ulteriore tra antichi e moderni non passa per la stessa linea. Gli antichi sono i più preziosi aiuti dei moderni nella loro lotta politica per la libertà dello spirito, e i moderni sono i migliori lettori degli antichi. Così antico nel senso di Boccalini non ha niente di arcaico, di passeista, di nostalgico. Quello che chiede agli antichi è la possibilità di essere interiormente lucidi e liberi in tempi di oppressioni e di ipocrisia. Allora, un altro aspetto degli ragguagli che è molto interessante per sentire quello che gli antichi del Seicento avranno a cuore di mantenere è il fatto che l'ironia dell'allegoria, perché c'è sempre un legame tra queste due figure, tutto allegoria e più almeno apertamente ironica, e tutta ironia e più almeno apertamente allegorica. Così l'allegoria del Parnasso è anche ironia, ma la questione è che dove viene questo legame tra ironia e allegoria? Per il Boccalini è un risultato di una lettura attenta, di un studio intelligente di un grande antico Luciano, perché in Luciano c'è questo distacco della religione, della politica contemporanea, una possibilità tra ironia di essere presente al suo tempo e al stesso tempo distaccato e liberato. E così nei ragguagli del Parnasso non soltanto c'è nell'antichità le risorse del pensiero per affrontare le questioni i più gravi dell'epoca, ma ci sono le risorse della forma, da dove si può trovare il cuore o l'attenzione del pubblico per risvegliarlo alla lucidità. Allora, Seneca, Tacito, Luciano appartengono di pieno diritto alla comunione vivente dei letterati che formano la Repubblica letteraria, che non è una società chiusa nei viventi, ma una società che accoglie come i suoi membri più preziosi, i più nutrienti, direi, i rappresentanti dell'esperienza antica, soprattutto nel caso di Boccalini romano. Allora la fecondità di questi ragguagli è stato straordinario, perché da molto punto di vista, ma si vede che i primi grandi giornali europei si sono chiamati Mercurio, come nell'allegoria del Parnasse, il Mercure de France, il Mercure Galant e tanti altri mercuri che sono apparso nel Settecento. Poi c'è quest'altro punto di vista. Durante l'acquarella francese degli antichi e dei moderni,
ci sono apparsi un numero considerevole di libri che sono costruiti sul stesso modello. Posso citare per esempio il Viaggio di Mercurio di Antoine Furtière, il Parnasso riformato di Gabriel Guéret, la storia poetica della guerra dichiarata tra antichi e moderni, e questa storia è narrata sul Parnasso, è un libro di Cahiers nell'88, o un altro viaggio di Parnasse pubblicato nel 716. È uno dei più grandi progetti artistico degli ultimi anni del regno di Luigi XIV è stata la costruzione, ma incompiuta, ma che ha lasciato dietro di sé statue, disegni, libri, la costruzione a Versailles o anche a Parigi, in posto dell'Arc de Triomphe attuale, di un Parnasso con il Apollo sotto i tratti di Luigi XIV, le muse come scrittrici francesi del 600, Madame de Scudéry o Madame de Lafayette, e poi il Senato di grandi spiriti, tutti francesi del regno di Luigi XIV, Molière, Racine, eccetera. Insomma, un Parnasso tutto moderno, tutto francese, ma la struttura allegorica era mantenuta. E l'ultima tappa di questa storia di un mito, insomma, letterario, sarà la trasformazione nel corso del Settecento del Parnasso umanistico nel suo ultimo, la sua ultima forma francese della fine del regno di Luigi XIV, in culto dei grandi uomini e nel Pantheon. E qui è finito, dimenticato il Parnasso, e oggi non dice più niente a nessuno, ma il Pantheon è sempre un'idea che almeno alla mente francese è sempre viva, perché è il culto dei grandi uomini senza Apollo e senza legame con l'antichità greco-romana, un culto degli grandi uomini moderni dei nostri tempi, direi. Allora si vede che questo libro è un libro molto, molto fecondo, che è stato, al mio parere, uno dei più tipici del pubblico letterario, filosofico, ma anche di un pubblico di lettori indipendenti che non sono prigionieri dei luoghi comuni della Controriforma o di una qualunque chiesa. Era veramente un'atmosfera, una problematica, un'area dove si poteva riflettere insieme con un certo distacco verso l'attualità e le miti deteriori dell'attualità. Allora vorrei ora
dare almeno un esempio di questi ragguagli. A un certo momento Mercurio porta sul Parnasso la notizia che Juste Lipse, uno dei grandi storici, editori di Seneca e di Tacita della fine 600, della fine 500, un corrispondente di Montaigne, una delle grandi figure della Repubblica letteraria, è morto in 606. E allora la sua ricezione accademica sul Parnasse è organizzata. Da morte diventa immortale e ricevuto sul Parnasso con grande apparato in presenza di Apollo. È veramente una scena di ricezione accademica come esistono ancora qua e là il nostro mondo. E nella ricezione un storico greco del secondo secolo, un geografo anche, piuttosto geografo da storico, Pausanias, fa il discorso di ricezione di Juste Lipse. E tutti i greci presenti, Aristotele, Platone, Demostene, Pindaro, piangono ascoltando Pausanias, perché ha scelto un tema molto, molto crudele per ogni cuore greco. Cosa ha scelto Pausanias? Questo geografo evoca lo stato attuale della Grecia, che è ridotto a rovine e alla servitù sotto gli ottomani, e Pausanias contrasta quello stato di miseria della Grecia con la descrizione che lui stesso ha dato nelle sue reportage, perché dopo tutto Pausanias è un grande reporter dell'antichità greca, la sua periegese, e descrive la Grecia come era nel secondo secolo, tutta prospera, popolata, libera sotto l'indulgente potere romano, eccetera, eccetera. E evoca dopo la Fiandra contemporanea, dopo da dove viene Juste Lipse. E qui questo geografo, questo viaggiatore constata che ha conosciuto questa parte del mondo tutta miserabile, tutta deserta, tutta selvaggia in suo tempo, e ora è tutto pieno di città industriosa, di università brillante, e così è diventato il vero luogo dei studi latini e greci. Allora fa piangere i greci, perché è pieno di tragedia questo paragone, ma allo stesso tempo è un bel esercizio di coscienza storica, direi onesta, che non è ancora sotto l'autorità della querela delle antiche e dei moderni. Insomma, la storia ciclica fa passare il centro degli studi da un luogo a un altro, ma insomma non è un progresso, è soltanto
un fatto di una legge del mondo, non è che la scienza dei Fiandre moderna è più alta della scienza della Grecia antica, è soltanto un déplacement da un luogo a un altro, da un tempo a un altro, e tra questi luoghi differenti, tra queste epoche differenti, il dialogo è possibile tra grandi spiriti. Sono uguali nel loro rapporto con il mondo e con la verità. Insomma, l'idea di progresso è completamente fuori di questa visione del tempo. E dopo questa ricezione accademica, Juste Lipse, che è stato l'ospite di onore, accusa lo storico romano Tacito, che ha visto nel pubblico, accusa di avere messo in dubito la bontà della provvidenza divina in un passaggio delle sue storie. E allora Boccalini organizza un dialogo tra Tacito e il suo commentatore moderno Juste Lipse. Tacito ha l'occasione di difendersi in buon filologo, citando altri passaggi della sua opera dove ci sono prove che la sua frase litigiosa non ha il senso che Juste Lipse ha voluto darci, e Lipse è costretto di riconoscere il suo errore, e davanti a Apollo deve riconoscere che Tacito è un pensatore originale, è un autore originale, che le sue storie sono un fenomeno di pensiero, mentre che le sue opere moderni sono di un grammatico, di un commentatore, di un glossatore, come direi Montaigne, e non hanno la presenza, non hanno la potenza della parola tacitiana, sono tardivi. E qui si vede che nella impostazione dei rapporti tra antichi e moderni di Boccalini c'è qualcosa di comune con quella di Montaigne. C'è sempre l'idea che, insomma, da un ciclo a un altro, naturalmente ci sono sempre grandi spiriti, il sapere può rinnovarsi, ma allo stesso tempo c'è un movimento di indebolimento, di allontanamento del sorgente originale. Allora, questo dialogo è molto tipico, perché tra un grande antico e un grande contemporaneo la vittoria resta all'antico. O altro esempio di questa ontologica tra antichità e modernità dal punto di vista non soltanto del pensiero ma anche dell'immaginazione. C'è un Ragguagli dove si vede Michelangelo disegnando come un studente le rovine della casa di Seneca, che è stato trasportato come la casa di Loreto sulle pente del Parnasso. E allora Piero Valeriano
l'autore dell'ieroglifica passa nella vicinanza e dice a Michelangelo: ma perché fa questi disegni davanti a queste povere rovine? E allora Michelangelo risponde: ma queste rovine sono le resti di una casa che Vitruvio, nei suoi libri di architettura, considera come una delle meraviglie del mondo, e io imparo la mia arte di architetto, ricostruisce l'arte dell'architetto di questa casa studiando queste rovine. Così si vede il più gran genio dell'arte moderna, studente dell'arte antico. Sempre c'è prove di questa attitudine di Boccalini, molto vicina a quella di Montaigne, di quello che si può qualificare di differenza ontologica. Gli antichi erano insomma più vicino alla verità e all'essere che i moderni, che sono più allontanati del centro della verità, della bellezza o della bontà. C'è tutta un'idea anche da Boccalini che la grandezza d'anima, questa virtù che Aristotele ha descritto così bene, così splendidamente nell'Etica nicomachea, e che Omero ha descritto di una maniera attiva nell'azione dell'Iliade, tutta questa grandezza d'anima è molto più rara nei tempi recenti che era nell'antichità. E questa diminuzione, questo passaggio a un altro tipo di morale è l'oggetto di un'osservazione, di un constato che non è tragico, non è un compianto permanente, ma è soltanto l'idea che infatti i moderni sono più legati al comico che all'epico o al tragico, perché la grandezza d'anima è il vero principio dell'epopea e della tragedia. Allora tutto il problema del statuto delle grandi epopee del Cinquecento italiano, l'Ariosto e il Tasso, e si deve ponere in questi termini, e vedremo in un altro testo italiano del stesso periodo, ma un po' più tardi, di Boccalini, nel testo di Tassoni, nei pensieri di Tassoni sopra gli antichi e i moderni, che Tassoni considera che i grandi epopei del Cinquecento italiano sono un ultimo sforzo per far permanere l'idea della grandezza d'anima nel mondo moderno, dove quest'idea è un po' strana, un po' difficile a sopravvivere, e sarà uno delle bellissime passaggi del pensiero di Tassoni, questa giustificazione dalle grandi epopee italiane da questo punto di vista.
nel centro dei ragguagli c'è un fondamentale pessimismo, e io credo che quest'idea del pessimismo è molto importante perché i moderni saranno ottimisti. Il pessimismo del Boccalini è manifesto in una centuria dove si vede Apollo radunare intorno a sé una congregazione generale per la riforma dell'universo. Allora tutti i grandi spiriti del passato e tutti i grandi spiriti dei tempi recenti sono radunati per esponere uno dopo l'altro il loro punto di vista sullo stato del mondo e sulla possibilità di riformarlo. Allora, è veramente un colloquio sul millennio, direi, cosa tutto contemporanea, tutto attuale. E allora tutti, dopo aver esposto il loro punto di vista, quando vengono uno dopo l'altro a proporre una soluzione, Apollo è disperato perché questa soluzione è impraticabile. Allora alla fine, quando tutti hanno parlato, tutti hanno formulato la loro proposta di riforma, Apollo, disperato, diventato blasé, dice: faremo una riforma, una riformetta, perché ogni riforma che si propone sarebbe un male peggiore di quello che è stato descritto. E allora si decide che ormai i mercanti, quando vendono dei grani, useranno misure un po' meno ingiuste per gli acquistatori, una misura di niente, insomma. E allora tutta la popolazione, quando ascolta i risultati di questo grande colloquio, applaude con entusiasmo, perché infatti era la più grande saggezza da fare. Così la crisi di melanconia, che è stato il fatto di Apollo e di tutti i grandi spiriti, si finisce da un atto di derisione e di prova che infatti anche l'umanità non desidera veramente una riforma e è ancora troppo felice di essere infelice senza riforma, direi. Allora questo colloquio è veramente centrale in tutta la struttura delle ragguagli, e quando i saggi disperati fanno apparire il secolo, convocano il secolo per ascoltarlo, e allora si rendono conto che il secolo che volevano riformare infatti è una figura vuota, che è una figura dipinta, e si può mettere il dito su questa figura e dietro il dipinto è una struttura molto leggera, non c'è niente, e così le apparenze del secolo non possono dare nessun oracolo che potrebbe aiutare i savi da riformare lo stato politico, economico e anche morale dell'attuale umanità. Allora questo
pessimismo, questo che si direi oggi conservatore, è fondato su un'idea molto severa dell'irreformabilità degli uomini in generale, e una visione di moralista francese del Seicento, e non affatto di una visione ottimista di una natura umana capace di essere illuminata, di essere regolato da leggi universali per andare verso un progresso collettivo. Allora devo terminare su quest'idea della diffidenza di Boccalino verso le scienze, tutto simile a quello di Montaigne. Quando si parla delle lunette che sono state inventate recentemente in Olanda e che stanno alla radice delle scoperte di Galileo, Boccalini oppone a queste lunette, che sono oggetto di curiosità scientifica, quello che chiama le lunette di Tacito. E quelle lunette di Tacito è l'ottica morale di un gran storico sulla verità umana, e quelle lunette permettono ai saggi di vedere dietro le apparenze, dietro le figure ipocrite del secolo, la realtà che è sempre molto nera, e le lunette di Galileo sono incapaci di rivelare la verità umana dietro alle apparenze che ingannano. E allora questa opposizione tra i due tipi di lunette è molto interessante, perché sarà infatti il principio del scetticismo dei grandi moralisti del Seicento verso a ogni interpretazione ottimistica della scienza sulla natura umana, sulla società umana, in generale lo stato morale dell'umanità. Allora vado a terminare su questi due simboli, direi, dei due partiti, perché gli antichi vanno sempre rivendicare la proprietà, direi, i diritti sulle lunette di Tacito, che sono molto vicine, direi, alla visione del filosofo nella grotta di Platone, e poi le moderni che rivendicano la proprietà e l'uso della tecnica e della conoscenza scientifica dell'universo che rende possibile la tecnica. Allora l'estensione di questa seconda posizione alla poesia, all'arte, tutta la razionalizzazione dei generi letterari e del metodo di scrivere alla fine del Seicento e dell'Ottocento, e la reazione contro
contro questa tentativa di razionalizzare anche la poetica è veramente uno dei grandi temi che ritroveremo negli autori che studieremo nei prossimi ore. Grazie della vostra attenzione e mi scusi di aver lasciato del suo discorso italiano, di aver lasciato il mio italiano andare via così davanti a grandi italiani. Grazie.